Mi hai chiesto di volare, ma io non lo so fare Sono abituato a rialzarmi a furia di cadere Tu che mi stringi forte, perché non vuoi che vada Prima una chiacchierata e poi l'amore in autostrada Nascosti da tutto il piano Domani di nuovo se può Prezzaci mentre si stai urlando E allora resta ancora cinque minuti Tanto lo sai che poi saranno ore E passeremo la notte Ma se ne c'è un'altra ora in più Quindi abbiamo rimesso la percentuale su Instagram E un secondo Che carichiamo Ok 50% l'avete fatto 50% una che vuoi che sia 50% E l'altro 50% bella e rovinata Ci sta Dai non l'avete perso Dai speriamo vi sia piaciuta la cover Ciao